se non ci fosse stato ancora il Covid a disturbarci, però siamo qui come ogni anno a presentare e premiare soprattutto chi ci ha dato fiducia e chi con noi ha partecipato ai nostri eventi. Ringrazio il Presidente dei Borghi più belli d'Italia, Fiorello Primi, che non manca mai alle nostre premiazioni e ai nostri eventi, e all'associazione che ci supporta in ogni organizzazione che facciamo, un'associazione nella quale crediamo fortemente e che abbiamo insegnato ad amare e ad apprezzare anche a tanti motociclisti, sia italiani che stranieri. Bene, diciamo che per me è una grande emozione oggi, perché abbiamo accolto l'invito che lo scorso anno ci ha fatto il Presidente di far crescere la nostra Wonder Umbria dopo 6 anni, di farla crescere e di farla diventare un evento nazionale, un Giro d'Italia che capirete non sarebbe facile fare in soli 5 giorni. E allora abbiamo deciso che dovremmo fare in tutta l'Italia, facendo alcune regioni ogni anno. Partiamo nel 2022, rimanendo ancorati alla partenza della nostra regione, perché è da lì che siamo nati, quindi partiremo da Castiglione del Lago, dove ci sarà il prodromo. Poi raggiungeremo i borghi della Toscana, dell'Emilia Romagna, delle Marche, per chiudere nuovamente in Umbria a Montefalco. L'evento sarà dal 29 maggio al 2 giugno, numero chiuso 100 iscritti, e siamo felici perché ad oggi abbiamo già 85 iscrizioni, per cui credo che domani avremo chiuso il tutto. Trofeo Borghi in Moto lo abbiamo inventato in estemporanea l'altro anno quando eravamo in pieno lockdown e non sapevamo che fare e come muoverci. Il pomeriggio, sempre grazie ai Borghi più belli d'Italia che ci danno le idee, abbiamo inventato questo trofeo Borghi in Moto che è partito per caso. Alla prima edizione ha raccolto 150 partecipanti che si sono attivati e hanno iniziato a visitare i borghi. È un trofeo libero, ognuno può andare dove vuole, quando vuole, dal 1 marzo al 31 ottobre, visitando i borghi, mangiando nei borghi, dormendo nei borghi, e abbiamo attivato questa sinergia anche per incrementare il turismo nei borghi. Tant'è vero che l'anno scorso, in un periodo tristissimo per l'economia turistica, nel nostro piccolo siamo riusciti a portare oltre 60.000 euro di spesa nei borghi visitati dai nostri partecipanti. Non è bastato questo, chi ha partecipato ha anche voluto raccontare quello che è stato e che ha rappresentato questa esperienza. Poi abbiamo fatto una piccola pubblicazione che l'anno prossimo sarà sicuramente più ampia, pubblicazione nata grazie ai loro racconti. Quindi ecco, diciamo, è stato un anno tra virgolette positivo in ogni caso, perché Wonder Umbria l'abbiamo fatta, ha avuto un ottimo successo, 95 partecipanti, ci siamo divertiti come non mai, e ecco, adesso siamo pronti per il 2022 con Wonder Italy e trofeo Borghi in Moto. Passo la parola a Fiorello Primi, Presidente dei Borghi più belli d'Italia. Grazie Sandra.